Ricky lo smascio te lo passo Mico, forse non me lo faccio Mattioni, lui mi chiamano, sono una hostess Hostel, getto come getto gospel D-d-dice che si chiama Richard Non è mille, non lo porto in hotel Oh my god Jesus Christ bro Oh mio dio Oh mio dio Questo Un'altra spassatura Un'altra Spassatura bro Holy fuck